OOOOH GAYO Adesso mi è venuta in mente una bellissima cosa Una variante Tanto sono solo 20 secondi Jamma vorrebbe buttare via il Hula Hop Guardate che stile Sta meditando ad un lancio Il lancio dell'Hula Hop E Qui Forza Spingo Spingo in avanti 4 3 2 E 1 Dopo un po' E' pesante 2 3 4 5 6 7 8 Stallone al gluteo 5 in avanti E Qui Invece la chicca vuole fare così Va bene, va bene Va bene, va bene Va bene, va bene Ancora 4 Dopo facciamo avanti indietro però come volevo fare io 3 2 1 1 Avanti indietro Qui Spingo Spingo E 2 3 Get ready Get ready Dunque Vi propongo Ancora un sugo Ma Alzo e abbasso Alzo e abbasso Ok? Non tanto Non tanto Non tanto Adesso l'ho fatto partire male Allora Poco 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 L'ho fatto partire male male Su 3 Su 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 Poco poco Ok? Piuttosto fatelo lentamente 3 1 Work Allora Prendete il giro Poi Salgo poco Salgo poco Salgo poco Salgo poco Salgo poco E Lui scende E Lui scende Noi scendiamo poco E Lui scende Tanto Fa niente Allora 3 2 1 Da qui E Salgo Scendo Qui E Salgo Scendo Qui E Salgo Scendo Qui E Salgo Scendo Rest Rest Rimaniamo qui E E E E E 3 2 Work La Salgo Scendo Qui E Salgo Giù Qui E E 3 2 1 Rest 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 Ritorniamo Sentiamo ancora Salgo scendo col sumo 3 2 1 Work Beh, cominciamo il sumo Poi Dopo aver preso con Firenze Stendiamo un po' E scendiamo un po' Scegliamo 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 un po' E non è caduto! Cade destro perché prende contro lo specchio 3 2 1 Rest Vado Vado Giro Una volta che avete preso confidenza Salgo un po' Scendo un po' Salgo un po' Scendo un po' Salgo un po' Non dovete salire tanto eh Basta poco Rest Dai dai Scegliamo un po' Scegliamo un po' Scegliamo un po' Scegliamo un po' Salgo 3 2 1 Resto Al lujo 3 2 1 Vai Qui Salgo Qui E Su E 3 2 1 Completo il timer Tra l'altro qui c'è anche stress, c'è lungo, c'è tutto Bene Prendiamo il tappetino Ormai abbiamo visto che siamo diventati bravissimi anche A farlo girare Da qui Ormai bravissimi 3 2 1 Lo faccio girare Anche da qui 3 2 1 Resto 3 Resto Un piede qui 3 2 1 Appoggio Salgo Appoggio Salgo Salgo che volo Appoggio Su Appoggio 3 2 1 Resto E Cambiamo Gamba Ma Gamba dopo la cambiamo Cambiamo il giro destro Giro Allora prima era il giro destro, adesso il giro sinistra con la gamba sinistra 3 2 1 E Resto Resto 3 2 1 Appoggio Su E Streccio Si è Resto Voi vi lamentate che non vi faccio mai far stretch, guardate qui che roba Ha il limite del contorsionismo 3 2 1 Resto La prossima volta vi faccio mettere il piede dietro la testa 3 2 1 Resto Lo possiamo Sto Tanto c'è la kick e c'è la stefania Se rimanete lì bloccati col piede qui, arrivano loro e PAP Beh se rimanete voi bloccate lo fate una per volta Prima lo fa una e poi la fa l'altra che così almeno siamo pronti 3 1 Vai Work Appoggio Su Appoggio Su Appoggio Su Appoggio Su Appoggio E 3 2 1 Resto Resto 1 Lo Resto Parti E Porti E 2 1 Resto 3 2 Resto tra l'altro la Tania lo fa avanti indietro 3, 2, 1, work e su, qui, e scendo, su, scendo 3, 2, 1, 3 3, 2, 1, work ci mancano gli abdominali 5 minuti no? secondo voi cosa ci possiamo fare col cerchio? niente ci possiamo fare se la facciamo? e? e ma se lo tieni più basso non fai fatica e? e? qui e? qui e? qui e? qui e? qui scendo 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 con un twist scendo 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 e? 2, 2, 1, work possiamo far mettere uno tipo lì là? così 3, 2, 1, work e? 3, 2, 1, work Che fatica! E ancora, due, spi! Scendo, scendo, e qui, scendo, scendo, e scendo. 3, 2, 1, lift. Appoggiamo, e ci mettiamo la terra. Semplicemente, giù, trans, giù. Glutei, trans. Glutei, trans. Glutei, trans. 3, 2, 1, lift. E ora, solo, crunch. 3, 2, 1, vado. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 22. Potete anche tenere una mano qui, se volete. 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. Ed ora, crunch. Rimango su, 20 secondi. 3, 2, 1, rest. Immobile, immobile. Su. Potete sempre tenere la mano. Completo. Rilassio. Rilassio. Come va? Respiro profondamente. Rilassio. Edo, andolo sulla spiena. Mi chiedo. Mento il pezzo. Da qui srotolo. Giro. Restiro. E giù. Ancora uno. E fuori tutto giù. Bravissimi.